Allora, finalmente, esclusiva Lega Nerd, il trailer di Deadpool, e adesso ce lo castiamo prepotentemente! E un annuncio per tutti, io la cocaina non me la spero, sono proprio così, sento Dio, play, super gas! Ti amo Wade Wilson. Puttana già, subito sminato! Ma scusola, nicchia! Il cancro ha intaccato solo fegato e polmoni, prostate e cervello. No! Non ti posso fare a meno. No! E se ti dicessi che possiamo farti guarire? Sì! Sei un combattente, possiamo darti delle capacità che molti uomini possono solo sognare, fare di te un supereroe. Tu ho lo supereroe! Prometti solo che farai il mio bene, e io farò il bene di qualcun altro. Cosa di figli, di sta gente qui, maligna, sott'oddio! Ho animato! Una cosa non sopravvive qui, il senso dell'umorismo. Ho autocitato con il grande intervento Bruno! Ma dai, mi lasci qui da solo con questa faccia da simpaticona! Bella faccia! Slap e bacconi in bocca della bomba! Schrena all'occhio bianco! Cerco gli slappi! Cerco gli slappi e bacconi! Un'accaso, sirene, urla, finestrino! Ma che si... Puttana si deve... Forse vi domandate perché ho il costume rosso, così i cattivi non possono vedermi sanguinare. Ecco, lui ha capito tutto, ha messo i pantaloni marroni! Si cacca sotto! Musica! La bomba, gli alivuto! Bella parcura! No! Ah, che... Oh, cazzo! Colosso! Sotto di una slappa di colosso vale come un tiro in bocca! Ma chi è? Perché fai lo stronzo stamattina? Oddio, sei inguardabile! Sembri la mappa topografica dello YouTube! La mappa topografica dello YouTube! Mi chiamato iniziatto! Facco gli spadoni! Da, e Daniel! Ehi, sguardo! Aspettalo! Viene! Con una botta sola! Ma chi sei, Domino Rally? Santo Dio! Ora sì che sono eccitato! Puttana se sei eccitato! Santo Dio, Dagmar! Un altro film! Ma sei inquietante! Sembri un avocado che ha fatto sesso con un avocado maccio! Grazie! Basta, smettetela! Industria cinematografica! Datemi del respiro, Santo Dio! Datemi del respiro, Santo Dio!